A tutti e benevegno e naturalmente benevegno su festeggiao Sir Giovanni Luigi Biscu in arte e con affetto sul bischetto. Applauso totalissimo e Alicia ego prosunoso prosatera applaudire a Naui. Gli Alicie si ego prosunoso prosatera mi capita da spesso di presentare serata o di mi presentare su pubblico davanti ad un microfono o pro tenore o pro stato, ma posso garantire a sto zero sono emozionato vero, sono mega emozionato e quindi ne ho parito strocco quasi spesso, ma sto zero penso di andare a scalare uno plus ma mi riesco perdonare. Dai Antonio! Siamo ego e sono un panzormeo di su tenore e di su tumero di Uliana siamo orgogliosi, siamo veramente contenti di essere arrivati a battere la regione questa serata. Una serata che, come parliamo in senso, e sono parentesi di Ciubischeddu, tenevamo in conca da in meta, e però non siamo mai resistiti a fare per vari motivi. Dunque, come che siamo arrivati, mentre siamo andati, siamo orgogliosi e siamo veramente contenti. E una di queste cose che ci ha invertito a organizzare questa serata è stata prima di tutto fatto che noi abbiamo montato sempre roba armeda di Ciubischeddu, la siamo posta a sul primo disco e abbiamo usato. Siamo appassionati di poesia e quindi apprezziamo molto la poesia sua. E poi, come al solito, mentre c'è nada in italiano, nessuno è profeta in patria, però credo che sia ora in cada vita la gente matessi di questa vita dia più risalto e più importanza a persone che o sa pinna, o sa allegas, o sa atturas hanno nato del buono per sapere di solo e hanno speso una parte di intelligenza e dessa forza fisica per sapere di solo. Ciubischeddu è una di queste persone e quindi pensavamo che se lo meritava a pieno e lo ringraziamo per l'opera sua e sempre scollegandomi a questo ragionamento è un momento anni passessore abbiamo fatto una serata, abbiamo organizzato una serata per Angelino Congiu, pastore, l'abbiamo presentato sul libro, non dice se Angelino, se lo saluto e in questa occasione abbiamo un'altra cosa e gente mentre a Ciubischeddu, mentre Angelino e altre persone valide se bisogna sapere la nostra hanno sempre dato del plus a questa vita di non canto da questa vita ampliata quindi tornare se viene un po' ripetitivo si merita a cada tanto di tornare carchiosa e possibilmente viene a i suoi interessi ha una breve presentazione della poesia di Ciubischeddu però non la ho ego sono appassionato ma magari non sono intenditore meglio però attaccare a una parte di questa presentazione l'abbiamo fatto il suo libro, il suo primo libro, la professoressa Dolores Turchi, il suo libro si può aumentare il suo primo video contro le danne, questo zero tra l'altro si presenta da Vina sul secondo libro. E la professoressa Turchi nada chiama a sé le muse perché ispirino il suo canto, che sgorga con pienezza armonica e metrica senza forzature. Sempre a suonare del professoressa Turchi è un uomo che ama la vita e le cose belle, a contatto con la natura, che descrive di volta in volta con la sensibilità del poeta, capace di sorridere di se stesso e gli altri, con arguzia e ironia. A gaia parte, me la scroba si sono profonda, a sentendo dessa poesia di Ciubischeddu, che abbina me la verste proprio già ironia e sul divertimento classico dei noi sardos e adesso il barbaricino in particolare e i setande e arriva di Vina da Donatella assessore che questo zero questa serata e si sta battendo a regione grazie a un contributo importante del suo comune e della sensibilità dell'amministrazione comunale in particolare dell'assessore Medde e è appassionata in di poesia e quindi i settamai saprà per battere la testimonianza proprio dell'amministrazione comunale. Entriamo però diretto in questa poesia
E prima di dare la parola a sostrenne podese de Ciubischeddu, ego, arriva proprio introduzione in poesia Matesi, leggende proprio la lettera il Ciubischeddu l'aveva mandato in poesia proprio a Dolores Turchi. Questo lo viene a sagai Dolores Turchi pesce stusero non ce ne può venire pro altros impegnos, però è una persona importante, ha fatto un meta vinasissa pro la vita nostra, quindi è giusto della citare. Ma il Vinarbellu abbia realmente a bordo si pedini, sa scortesia, sa spiegare proprio in rima. Quindi bollego Sacroba Isu l'ha mandato, Dolores Turchi però li pedire se la ia da presentazione al suo primo libro, Contro le dande. Poi, se mi sbaglio, so perché un regia mia, non stesi. A Dolores Turchi. También. So tanto tempus, o cara Dolores, inquieta de ti mandare duas rías. Si curaías paga rimar mías, que m'han pedido sos admiradores. Tue, chi tenes a pinna vadada, sa mano santa, quinsa passione, a che copiare una cantone, ti adeses che ha una passizzata. Scusa de su tue in libertade, solo che a me è più facile sa rimma, però chi in su rispetto esistimma, chi ti merita fontana e bontade. In son libros che era fatto, e sor giornales, descrier bene personas e cosas, e las lasar distintas in sa prosa, con mentes uno nascidas naturales. Custo dono che tener de escries, naschinde ti l'ha dato sa natura, sun poesia, musica e pintura, pro te, padente, montagnas e nies. Eo, so pro su canto e sos puzzones, sas apes sun pro mene soberanas, sor murmutos de ríos e fontanas, gincanto de sarbatori stagliones. Ammiro sa campagna fiorida, su vive sano, sa sociedade, e inestimabile onestade, adoro Deus e bramos a vida. Beni a mi visitare Carchibia, si ha pos onore de ospitare a tie, tapa a mostrare contento su die, s'amore che ha po a sa terra nadia. Tue, Dolores, se savia e buona, gradilu questo mio attrivimento, convinto che mi dia su contento, mi scuso, ti ringrazio e perdona. Questa è la prima roba che amo di citare. Però lasciamo la prima parte della narrazione a sostrenne podese. Andrea Acquas, Giovanni Lupu e Cristian Acquas. Ecco, noi sto manco presentandolas, a che la depene presentare, quindi devi narrare sul titolo e poi devi cominciare e ne brigonza, compreso. Se no si può sotto te, questo è troppo facile. Prima di cominciare, a fianco a me questo è Giovanni Carloni, attore teatrale e cinematografico di Nugoro. È una persona nota, distinta e che sarebbe un assessore. Però acabo di presentare a Giovanni, a che lo voglio ringraziare in maniera particolare. Giovanni non conosceva personalmente a Ciubischeddu, però lo conosceva da... Presentavo la via. Comunque, il regno in cui a battire l'arte sua e la narrazione sua in onore proprio di Ciubischeddu. E ai morgui, da te, ci sei d'accordo, ai narrare la poesia sono podes prima e poi dopo ti diamo la paragolativa, va bene? Un bel applauso di incoraggiamento. Cristian Acquas. A Luisi. Si tessera Luisi assumesi, sperende chi torre salala, attacca chi sal nord tartore mi, cambia de varie miella, che camischino e na, i, cambia de na, ma manco gaisi la panefini e na, fa Napoli Mussolini.
Giovanni Lupo, Carnevalone, in Marietta, Ciccia e Tonietta, andamatto de Carnevalones, in Motota, Bigliude a Carcettones, e issa si Brusa a Fardetta, in Dunum da Crucia Elisabetta, voava pane asema arrones, e ommo ana asuna tutta dieta, e sono litondas e pallones. S'allega in avammo soracando, ad essere difficile a torrare, e essere valor bello si attando. No han valoras ocasiones, non pare manco a es arraseare, e ne rugietas e ne goglillones. Andrea Barbaraquas, lo piccino solo. Cagliato una orta uno pizzocco, in su cui le appeste sa montagna, contento che viviate in campagna ma non tenia companzor de ioco. Non tenia né frate né vicino, caso sorte non della chertu dare, e si scureddo, prosi di svagare, giocaia chi in sabba e su traino. Zasabbar fininetta che sprigos, su piseddi innocente canzone. Andende donzi di affezione, la ia poste finiti amigos. Uno di lo che le preguntare, proite non ti vir ma sono pago? Zitarre alfaghimmo su un lago, mannu commente che su mare. Gli risponde diretto su traino, canto ti da che contentare, però non potto e non cherzo vir mare, camisetta d'insarde su mulino. E misetta pur salgammar biancas, e tazzor mannur de donzizenia, chienini a buffare sabba mia, e contento si che torran a stancas. Ed è pensa punare sos pastores, zor lapiolos, pischeddas e lamas, donzi die, sasamuros al mammas appunan pannor de crior minores. Ed de podare sabba sor giardinos, ues un quintinaglier de plantones, aranzos, piras, melas e limones, pessiger, figos, prunar mandarinos. Nadu custo, prun lo dimandat, anzis, pentidu, faghed un inchinu, premuroso che sempre su traino, carassar desavviates indanda. Ispari tras arroccas e su trunco, trazendesi che erano de arena, e lo saludan in sabate amena, ser mariposa spasendo in su iunco. Bravissimi, bravo. E buon anno Antonio. E per andare, insomma, questa serata è stata organizzata da essa associazione Costumene, se no? Su presidente Oliana, poi va Toni Puzzi per il vicepresidente dell'associazione regionale Bovesa Tenore della Sardegna, va su patrocinio del suo comune e sarà una collaborazione sa Proloco. E naturalmente ringraziamo tutta la famiglia del suo bischetto. Tanto, come possiamo sapere proprio... Le diamo prima la parola all'assessore e poi possiamo sapere la testimonia dell'amministrazione comunale che, ripeto, è nella giudice solo, questa sensibilità di solo, sta serata, noi di sta possibile all'aereo in questa maniera. Quindi l'assessore Donatella Mede, bella come il sole, ce l'abbiamo un bello applauso. Allora, buonasera a tutti, benvenuti. Io sono emozionata, devo dirvi la verità, nel vedere questa persona qui che è un grande artista. Avevo in mente dire tante cose, però nel vederlo il primo pensiero va a lui. Intanto porto i saluti da parte del sindaco, che si scusa per non essere presente qui in mezzo a noi, ma voi sapete che lui sta festeggiando un altro evento lieto, personale, che lo tiene in questo momento. È nata la figlia Viola e lo tiene legato a casa, giustamente. Porto i saluti a nome di tutta l'amministrazione. Noi siamo veramente contenti di aver contribuito, nella misura che ci compete ovviamente, per la realizzazione di questo evento, un evento importante. Siamo particolarmente sensibili a tutto ciò che riguarda la nostra terra, la nostra isola, e quindi in particolar modo quando l'arte è espressa dai nostri concittadini. Qui abbiamo un esempio di un grande, è grande nel vero senso della parola in tutti i sensi, ma non solo dal punto di vista dell'età. È un grande artista e un grande poeta, e consentitemi, io
per questo genere letterario ho una sensibilità particolare, perché è un genere che porta la persona ad esprimere quelle che sono le proprie emozioni, i propri sentimenti, e Ciubischeddu l'ha fatto veramente con grande arte e maestria. Io ho un suo libro precedente che mi è stato regalato da Grazia. Grazia era una mia alunna e al termine del quinquennio mi ha fatto questo dono molto gradito con una dedica speciale e particolare. Io lo conservo gelosamente nella mia libreria e conserverò anche questo e invito tutti voi a farlo perché merita. Le poesie che mi hanno colpito di più sono quelle che, neanche a farla apposta, poi sono venuti proprio qui i nipoti, sono quelle legate ai suoi affetti, alla moglie. Trapela veramente quest'amore per quei tempi, che cosa vi devo dire? C'è una passione enorme, grande, attraverso la bellezza esteriore e non solo, soprattutto quella interiore. E l'affetto per i figli e per i nipoti, un grandissimo affetto, però oggi, ora, i nipoti hanno dimostrato a questo grande nonno di ricambiarlo interamente leggendo le sue poesie, con grande arte devo dire anche loro, sebbene molto piccoli. E niente, siamo tutti qui, sono contenta di essere qui a livello di amministrazione ma anche e soprattutto come cittadina. Ringrazio tutte le persone che sono arrivate qui per onorare questo grande poeta, questo grande artista, tutti i gruppi, i tenori, chi l'ha organizzato con la grande regia di Antonio Puzzu, il gruppo di Bolzano, perché sono arrivati persino da Bolzano per rendere omaggio a questo grande artista. I narratori, Giovanni, dove sei? Un grande artista anche lui, sempre sardo della nostra terra. Però consentitemi un saluto particolare, un abbraccio caloroso e sincero va proprio lui, al nostro grande poeta Ciubischeddu. Grazie Donatella, grazie. E tanto vi munnande. Cominciamo la parte musicale vera e propria. Cominciamo questo sero sono me da sostenere siano a partecipare e quindi naturalmente Calino il mutino è in ritardo ma glieli dopo. E quindi è giusto cominciare in un tenore e naturalmente un tenore di Uliana. Volevo ringraziare scusate lo tenore registrando si bisogna noi questo sero e in particolare Giusocciu regionale, anzi nazionale, siamo una nazione, noi non siamo una regione, Bocche sa tenore, sono orgoglioso di essere vicepresidente e nos ha dato un appoggio, un supporto logistico meda importante, quindi grazie a Susun Panzor Meo dell'associazione Bocche sa tenore e muto a interpretare la prima poesia su tenore de Oliana, è un tenore a Ambar Miskras i antana sa croba del Ciubustiano. A cada croba e da benere antà va a essere un'introduzione di lettura della prima quartina proprio da parte di Giovanni Carroni. Quindi Giovanni Carroni ha da fare questa introduzione e poi su tenore e sull'altro musicista hanno attaccare insomma. Grazie a tutti e un bel applauso a su tenore Oliana. Su tenore Uliana cantata per alcune strofe, non tutto, da Zio Bustiano. Un nominarto de bella figura che in un'arva longa e pilicano, lo zamaian Zio Bustiano, lo conoschi a donze creatura, a giovane vaghia su pastore, a caldo che ne sedda e che ne freno, a erva frisca e a siccato feno, paria sempre un imperatore. Tenore di Uliana. Uno mine arto ed è bella figura che in una barba lunga e pilicano lo zamaian Zio Bustiano lo conoschi ad onze creatura.
giovanu faghia su pastore a caddu che ne sredda e che ne brenu i serba brisca e susi cadu venu paria sempre un imperatore conosci a susartu a zassagiassu donzi cusorza e donzi oi da e bina a sorrios arfuntanas de su monte la quedas gigantinos e domo de Iana gigantinos L'ischia puru de su libro e Dante, l'ischia puru de su libro e Dante, sos contor de Ulises Odisse, sos contor de Ulises Odisse. Sos amore de Dorsolina de Dorsolina cantos con la de odios tan de odios tan puro de su libro e Dante, sos contor de Ulises Odisea, sos amores de Dido e Enea, de Dorsoline de Fioravantea. Lo ringrazio. Grazie a su tenore Uliana. Come vamos su questo ospite de fora del profondo nord. In Bolzano come adesso c'è 20 sotto zero, no? Bene. Però questo gruppo è cappeggiato da Ilaria Congiu e stolianese, non Antonio, le mamme del babbo. Giusto. È stolianese, de mamma de babbo e guai allenarsi noi stolianese. È nasi in Bolzano, ma su Zambene su nostro la grade ci vuole di noi a tutti i costi. Però prima di cominciare in Chinissovo, ego e io a cada uno dei suoi artisti si sebbini, questo zero invece di regalare la targa ricordo all'idare una copia del suo libro questo zero luego vamos a presentare. Il suo libro è intitolato Poetende su de Corrasi, quindi su tenore Uliana proprio che si castringhe di Luca 1 o Luca 2 in ammento di questa serata Cenceddu
e sul familiare andiamo da Ciubischeddu li porreni sul libro allora aumentiamo un anno è stato questo gruppo da Bolzano e si nada melo diversi tutto è nato grazie appunto alla collaborazione di Ilaria nostra paesana e questo sero noi siamo stande a Ciubischeddu e pare che in Ciubischeddu siamo stande la poesia sarda e in questo caso la poesia olianesa e pare che in Chinisso amato come andare una scommessa provare a bere tanto la poesia sarda e la poesia olianesa può essere trattata in maniera diversa un verde essere anta tenore, un verde essere narrà o recità, per esempio da sardo alla tramutare in italiano e poi là diventare una canzone vera e propria. Cali uno hanno è una specie di sacrilegio, nessuno sacrilegio. Ultimamente magari la Sardegna sia una delle terre Gesù Maria. Infatti, magari sia una terra ricca ricchissima di poesia imbattendo a andare roba di altre nazioni non solo italiana tramutasi in italiano e poi tramutasi in sardo a noi amaiamo in besse piamo la poesia sarda in questo caso la poesia di Ciubischeddu la tramutiamo in italiano la abbiamo diventare canzone e musica e amo la sapere venire poesia pesce sia di una scommessa vinta e io non hanno a dare questa dimostrazione Amo Ilaria ad presentare un pezzetto sul gruppo e ad andare in due paragole viene a sommentenarsi di una canzone anche come nasce, come si riesce a dare musicalità. Poi, per essere più comprensibile, su Zamio nostro, poeta ormai namo del ruolo, Cristolo un montone di onne, invito a si castringere no. Bene Cristolo, non ti massa. Il libro a sua tenore oliana Cristolu ormai sono in tutto Sardegna è un poeta improvvisatore il suo puro ad apprezzato e apprezza a me la figura di Ciubischeddu quindi hanno stato invitato però recitare una delle scroba sua e vengo in me da piacere amo ne deve recitare un'altra pure però su deve pedare in questo momento dopo che Ilaria ha l'introduzione al suo gruppo suo è a recitare prima in sardo la roba i depene antarissos e poi lasciare spazio a issos la prima scroba io sto zero viene in cantasa la prima la bellezza della natura e la seconda l'amore fiantare quasi diretto la roba Ciubischeddu la dedicavo a sta moglie e è intitolata a Remunda quindi saremo prima con la sortais in sardo gliela salicire però poi è bella l'intendere in italiano no, se moro io ringraziare a voi e hai ispirato a suo poeta se non mi sta a voi non l'avete già ispirato e quindi io lascio la paragola a Ilaria e poi dopo Cristolu comincia a recita grazie. Allora, buonasera a tutti. Inutile dire che per me è davvero un'emozione essere qui con questa veste un po' speciale. Un'emozione, una sfida che quando Antonio me l'ha proposta ho colto molto volentieri e in particolare conoscendo Ciubischeddu non potevo che dire di sì. E com'è nata questa musicalità, queste crobas in italiano? E Antonio si è prestato a tradurle letteralmente. Noi, o meglio io, insomma, ho cercato di adattarne il testo in italiano e poi insomma abbiamo composto la musica, principalmente ho provato a farla io, poi grazie agli arrangiamenti anche di insomma, mia sorella, un'altra persona e poi tutti insieme con Andrea alla programmazione, insomma siamo riusciti, spero, a rendere al meglio queste poesie anche in italiano. E ci siamo divertiti e soprattutto abbiamo apprezzato tantissimo le poesie di Ciubischeddu perché sono veramente traspare l'amore per Ciarimunda e per quello che canteremo, per la natura e tutto quello che è riuscito a trasmettere con le sue parole.
Il gruppo è semplice, ci siamo costituiti apposta per questa serata. Mio cognato Massimo Macagnan e due dei miei più cari amici che sono Alessandra Di Pasquale alla viola e Andrea Battagina alla chitarra. Buon ascolto e spero che vi divertiate. Premetto che nessuno di noi è professionista, quindi se l'emozione mi o ci tradirà, abbiate clemenza. Grazie. Buonasera a tutti, mi è un onore a presentare questa manifestazione e spero che tornare poi più bischeddo a rinnovare questa festa a Toscantannos. Sa bellezza dessa natura. Osservate, nascinde su fiore, in sa pianta, in suo campo, su litto, e sa natura mostrende s'amore che d'ogni anima umana necessito. Non va poeta, non va di scrittore, tutto l'han cantato e l'hanno iscritto, in papiri se tela sa su pittore, chirchende sa simiggio sta da pittu. Piantas, mattas, pugiones e feras, appes impollinendes os fiores, grillos cantendes a notisteddada, buscos de montes, baddes e costeras, sa scoppia rinnovan sos amores, es tutto sa natura innamorada, bella. Osservate la campagna e le sue piante, la natura così mostra il suo amore, nel profumo e nel nascere del fiore, si respira la vita di ogni uomo, il canto dei grilli nelle notti stellate rinnova l'affetto degli amanti, tutta la natura è innamorata ed incantare lei ci fa. Ne han cantato poeti e pittori, sulle tele l'han dipinta i pittori, la natura tra uccellini colorati, di cespuglie e api laboriose, dentro ai boschi fitti di montagna, tra i pendii e in cima alle vallate, il canto dei grilli nelle notti stellate, rinnovato dagli amanti, tutta la natura è innamorata ed incantare lei ci fa. Il canto dei grilli nelle notti stellate rinnova l'affetto negli amanti, tutta la natura
ti fa incantare. Grazie. Grazie. Questo è stato un sonetto a Remunda. Commente ho appubido a Remunda che in solleniamento bene ornata, in persone mi pare sa giocunda, chiesti in sul ritratto sfigurata, sosoio luminoso sempre arrunda, chircans anima mia innamorata, de carri firma e mesu pilibrunda, de virtudes nobile dotata. Non te conosco che tu è mancuna, ne da poletto arta diosa, te canta sos poeta hanno cantato. Tu ed esa stella sesa luna, de tutto sos fiore sesa rosa, tappo commenti ni uno t'ha amato. Bella. Ero un po' curioso, c'era questa Raimonda, quando abbiamo fatto questo pezzo qui abbiamo detto forse era un suo amore di giovinezza, poi abbiamo scoperto che l'ha pure sposata e siamo onoratissimi. Complimenti, davvero, complimenti. Prima di andare via dobbiamo farci una foto, perché io... Assolutamente. Poi volevo, scusate, ancora dire un'ultima cosa, vi volevamo particolarmente ringraziare tutti perché in questi giorni noi siamo venuti apposta per questo evento, ci avete fatto sentire non ospiti ma amici e vi ringraziamo tanto. Questa è Oliena. Si è emozionato anche il computer. Andrea, Raimondo ti ha fatto emozionare. Conosco nessuna così come te, nei versi dei canti dei nostri poeti, e no, non esiste una musa, una dea, che dalla mia sete l'arsura di seti. E gli occhi, i tuoi occhi, non ho visto mai. In tele famose di grandi pittori si sono posati un bel giorno sui miei, e la loro luce ha acceso i colori. Sei la luna tra le stelle, dei fiori sei la rosa, io ti amo Raimonda, ti amo, nessuno ha amato così come te. Sei la luna tra le stelle, dei fiori sei la rosa, io
sa che sono già pazzo di te. Dei biondi capelli e del dolce tuo viso, di ogni tua linea e del corpo tuo, che a questo mio cuore ha ridato il sorriso. Tu sei la luna, tu sei la rosa, tu sei per me una dea. Tu sei un bel canto, tu sei un dipinto, tu sei la vita mia. Tu sei le stelle, tu sei l'amore, tu sei il cuore mio. Tu sei la musa, l'ispirazione che canto solo io. Sei la luna tra le stelle, dei fiori sei la rosa. Io ti amo, Raimonda, ti amo, nessuno ha amato così come te. Sei la luna tra le stelle, dei fiori sei la rosa. Io ti amo, Raimonda, ti amo, nessuno ha amato così come te. Io ti amo, Raimonda, ti amo, nessuno ha amato così come te. Buon proseguimento. L'amor vinta o ti scommetto? Vero? Al video una bella poesia sarda e oleanesa può diventare una canzone e bella pure in italiano. Questa mordicata, però. Sono contento che sia la gradia. Grazie, noi ringraziamo di ora Pedro, a Ilaria e tutto il giorno del suo gruppo Melody Versi del Bolzano. Veramente ragazzi, sta proprio la ciliegina sulla torta isinata. Però questo sero abbiamo questa emozione non così ninia, ragazzi. Sul gruppo Melody Versi deve piantare un'altra roba usata in nanti. Però questo sera mattina vina vedere altri 2 o 3 artisti e cantano in musica leggera, sa scrobar de Ciubischelli. Prima di dare la paragola a Giovanni Carrone, però cominciare a fare una parte di narrazione e di recitazione, vada un paesano nostro, e credo che questo sera sia in Parigi, e tra l'altro nepote, Tonino, gli alunni siese, e ha scritto i supuru 2 righe in onore di Ciubischelli, e quindi in me da piacere gli diamo la paragola a Isu. A un applauso, grazie. Issu bene o issu male, la colpa è sua, su ha scritto, Issu ma d'invogliato, ispirato da tanto sanno sai ed a componere diversamente da aumentare disso su pruso il locutoresu e che invece mi sono dedicato a scrivere in italiano ma soprattutto quindi in lingua olianese. Da samale che adesso poesia. Profiumeo Giovannetto. Tu hai a permettere, caro Bischeddu, questo sero inventato da Antonio Cenza e pro aumentare, tu essendo gallo in vita, la poesia ingufità ed è tene scritta, ma saiando in sorto in bigia, e ne cita dare a niuno, se non consiglio amida e sano, de provare a tesse strenze, versos o tavande a ringraziamento. Approfittando di questo momento, siamo in go intanto a tiestare, recitando le scrobas e sonettes e a scomposto in sintimo disizio de dare a sa vita a prusar tu pizzu de fama e bonesa e proisa a rettere de su poetico sentido, vietare può da sempre uliana, naro gracias. A Deus e a Tibe, che infine medascia a su pane e vida, pintauas in rima, o là, innetande la desido spina, e ne roare mai a sa mala sorte, ma marrandi a schina in crenia, in sa orte de sua ere onesto, offerto a Pipina, a Tonina e Sara, ma posto a sa prima pro sa famiglia sempes in rimunda.
Omente un'orte, ma delicata onda, immuta da somine esa natura, intuniando spiulos e osto stapande, se s'andao componente tua allega fino a risulana. Ma tutto entrega, privata ardessumano, omporande cada verbo e sostantivo, e non a fura, in su marcao e su sardo, la sirrichio. De convincere a schercao in mai vichiu e sull'imbaggio nadivu masarma per scappasse da cada cittadino i perdes non che erederà di Inas. E de tutto canta salme di Inas zamengius e sposi ire in su amino de un'ampra e viva memoria. Zakarma, del primo sponnere a suo asso globale. Su salve limba vera e un gabale e ad insinus storia di Chinusa, l'uente bella atta del su divino. Sia disso e lugudoro nugoresu, ampidanesu o giastrino tempiesu, de barbagia algheresu o tabarchino, venistada, in costume o pupusa, in isola e in totue degno essende. O mentre tutto su se andao iscriende, da meditare su presos amores, su umana miseria e su studi studolu, sa morte e de gustidai cadangrone. Tue, istionandi in sirbone o mugrone, brassibile cada pugione in volu, e nanni a basolo o patata in flores, di abbondare in frutto, da un Carmela, Parigi. Pedo e scusa, se non so il più spiccio, ma una vie, aggiudando ti carubiscu, venne a mostrare una via, se la estresa non vale di provare una buona ina, e visto che la poesia este, zareina de cadarte, non sempre contesa può essere dai suoi tempus. Su chiscu vale pure rende una regione. Ma 90 merdeghe ottavas, perdono, però per non essere decisivo a narrare su cui io ero scomponne. Proite in questo giasso, guardava esarto, giunta corrasi, e tabatio in parto, dassa scrogo arrasto, e che si sa imponnes in sopra tua attenzione e su parres in tessa o finas dei io sardos. Aspettate, sa finale, salabas. Mancari no agradan a sos azzardos, convintus oe, qui sostempor venentes, bellis puntuas a esse exploateros poetas, alego i provo a tassimizare. Homo, isperande tu e podar mangiare, galu prenda, un pan de novarmetas, zerro, pedinde a totus os presentes, protene, applausos, caro Giovanneddu. Grazie a Sammy Tonino. Omo la narrazione di due scrobar dedicata da Cibischeddu a due nepoti, a Maria Antonietta e a suo dottore Antoni Biscu. La sua mi separa per due motivi. Uno pro vies antus, un poeta tene d'affetto e amore a suo nipote e a suoi parenti, ma poi viene a Zagai una laurea, per esempio, una nascita è una cosa importantissima, ma porta in famiglia aumenta la nostra, famiglia genuina e semplice, una laurea, vieni di proprio collia, aumenta una nascita di tutto. Quindi non me ne voglia nessuno, ma abbiamo piacere di presentare questa due. Giovanni Carrone, grazie. Volevo questa cosa poesia, sul frattempo si prepara sul tenore Carteddi, e a postire di sul tenore Carteddi, professor Diego Corraine, vuol fare che si è presentato sul libro. A Maria Antonietta. O Maria Antonietta, gracias ti dia Deus, e s'appannato o iumeu leggende ti potta biere, e poi manna a scrivere so romanzos e novellas, e sa Susanza Arbella di questa terra, che adoro. E sarbida arbighinas, campor, bades e collinas, nurages e muristenes, e sormonter de ortobene, de corrasi e de conare, motivo ti pot andare custos poeticos montes, sol limpios orizzontes, chi sorridenter manzanos, chinsamente chi sarmanos, fatta scanto a grazietta, gracias ti dia Deu, o Maria Antonietta. A suo dottore Antoni Biscu, chins intellettus, umana genia, astro ormares e terra ti scopridu, anasos ateneor favoridu, misurande d'ogni arte in teoria,
chi si studia Antoni Serbessidu, a diccia tua e contentesa mia, da oi tu ti sei insignito de salto grado, de ingegneria. E io, che non so ricco e fantasia, non conosco su modo essa maniera, a ti lo narres che in sarima mia. Grazie Antoni e canto min de onoro, cappa su una brillante carriera, t'auguro dai sintimo e su coro. Sul tenore carteggi e femminale siamo festando questo pizzinetto è 93 anni ora, zio Bischeddu che ha compio Sosanno proprio Susana di Tripolas. Festare un poeta di importo e di cabale sta a festare però tutta la comunità che una vita non basta, ma quando si festa un poeta che competa questa schema argogliartela di bellezza si festa sicuramente tutta la Sardegna. E noi questo sero che in questo ospite questo che rimorfagere, affranzando al zio Bisco, affranziamo certo tutta la comunità di Oliana, ma affranziamo per un ideale, questo e non si intendere un popolo vero, che la lingua nostra se negai, è caticata e umiliata. E dunque questo sero sono importanti per questo motivo, che pensiamo che questa lingua si può mantenere viva a pezzi praticando e le scrivendo. Su tenore e Garzelli. Su tenore de Garzelli interpreta un'altra croba dedicata a un'altra netta e questa a Andrea netta mia e poi uno sonetto la dedicato a Savinza dell'Ogheri. Grazie. Collego sa prima quartina. Si la zappa. Andrea netta mea, bene a Sacoa, caticanto Andrea, s'antigo a duru duru a ninnia, in su brussolo quando si dormia, ti colori schipari sono maio, tanto su verso che ti cantagliaio, pare pur bello, ne ti che da mea, e su secondo canto este da Savinza dell'Ogheri, sei sempre bella o vinza longherina, posta sosperdi custo padente, viene a tie, mi torna a mente, su tempo schivenio Quintonina, e se ancora che tanto attraente, tu sa rosa, sa margaritina, sabba di custa marghina e carchina, pura che sa lacrima innocente. Sacoa cati canto Andrea, antico toro toro colores que paren de un mayo. Lo verso que te canta ya yo pare più bellonetti che da me. E che dare che tu o cosa bella se
mia e su canto e su posone su profumo esa serenidad de esa zaira es su resplendor. Esto un pensamento, un augurio, no es potente ne planta ni oro, pero sistema mia e su coro, las a tenerino, as a Adeu, adeu, vetava mai sovotoro. È sempre bella pensa lungherina, è sempre bella pensa lungherina, posta e sospende, posta e sospende, canno via te, canno via te, su tempo scrive, su tempo scrive, su tempo scrive. Tu es a Rama Bina, pura que pura que suspiros costi de que son tus ramas, ma que los alejas, que los alejas, no que los alejas, pensa por pensa por la natura umana no ha esa sorte che ha dato a te de ti mantener goi e bella e sana.
Grazie del sonoro Bischetti. Grazie a Sottenore Gartetti. E come viene invitare a professor Diego Corraine, che mi fa vedere del suo libro. Diego è linguista, esperto e traduttore per la lingua europea, la lingua sarda. Benvenuti. Un applauso al professor Corraine. Il fatto del professor Corraine una volta spiega, ma poi l'idea è fare uno giro e sul libro poi è interessato appunto a piare sul libro nuovo del Ciubischetto. Grazie. Sono contento di essere presente per presentare questo libro. Io non sono né un uomo di spettacolo e manco un critico letterario, sono un professore in pensione dai Pavo e sa passione del suo libro e della lingua. Lo presento al lume della cooperativa Papiros, che esiste da una bindighina di anni, si rappresenta in noi viene dai suo presidente Mariolina Mannia e da professor Torino Basso, che è ulianeso e appassionato il suo puro de libroso de limba e de identità. Sono contento a questo suo primo libro di questa serie di poesia intitolata Golosti, ieri de son numero sprusantio de sa lingua sarda. E su matessi lumene in Paese Basco l'inarena in italiano è agrifoglio. Ho aperto il suo libro in parte era de seriere itte comunica sul libro. Tre elementi importanti per iera da bere si seppero i suoi olores. Tutto bianco, il suo ruvio e su niente, sono olore della sardina. E tre elementi, somina e il suo poeta, ma non un poeta come noi abbiamo studiato a Bortas in scuola, dove si pompiano i suoi horror del suo mondo e horror della realtà, ma un poeta in tantis, in suo caso del suo Bischetto, è ortolano e binzateri, dunque una persona concreta, sta dentro un luogo e cada dia è sostrinto o a su piacere de viere e su corrasi, dunque elemento della natura, prosa importante. Esatto l'elemento su ondo de su golosti, dunque è un ondo, un arbore e stantivo antus a natura. Suona randa, è un lume del suo sprosantio, è pre-latino, viene di estroverso del suo latino. E l'amoso su mattessi lumere fino in basco, e in ditta su mattessi undo, su mattessi arbore. Omente mai, va me dal lumenase in sardo e a sinistra in su basco. Forse sono risultato o l'ultima cosa che sta barrata è una lingua mediterranea o iberica, dunque se si insale di antichità e intitolando questa serie di poesia su Golosti in attiruva si narra all'Asi, Tonara, Desulo, eravamo proprio a comunicare l'idea di questo mondo il es e da bella bello però ad ozzar distintas e uno brutto e allegra su oro pezzi all'oviere. Non è una casualità che sia da un mondo azzudao e è proibito a toare. Zatero particolare e a servito i vada in intro de saozza de su Golosti una parte del suo costume di Uliana, proprio per dare quest'idea di natura e di vita. La poesia è l'arte prosantia del somne, del suo popolo. Possiamo narrare la poesia e la musica, o la poesia è la prima orma di musica del somne. E a suo solito in tutto il popolo la poesia è antà, la poesia è erballà, la poesia un pazza su ballo e la musica, e sa voce. In questo libro va a poesia del 1940 su due mezza e battordi, una vita. Ma non si prima di noi sul Bischetto, va date le poesie, non sono pubblicate, i vorsi di Zamiglia e Isetan a pubblicare in un altro libro, hanno tutto, se l'hanno comprare o l'hanno aere in dono, a leggere
a leggere questo mondo ontao in questo libro. È un mondo della famiglia, è un mondo della vita, un mondo profondo, ha servito a analizzare le piscine, ma sta gradabile la para pronunciamo bene, giulianesu e susardo, senza la lingua ad un destino promando de sui medas inimici della lingua sono destinati alla lingua nostra, o a sindafuttini o a lo trascurano o all'abbandonano. E dunque senz'ale di trasmissione da una leva satra dai sormannos a sorminore, dunque susto nos anima a passare isa limba per un tempo venidore, per un anno de sormilli annos isa limba può bantare de vida sua. Vosamento il primo documento scritto de Sardu e spau pusamanco de su 1060, pensai per voi. Dunque se già una limba manna è su 1060, ad 1000 anni di vita e ne può andare su contrario. Narravo il zio Bischelli appartiene essa testimonia e appartiene da un mondo del poeta si vada in tutta la Sardegna, la poesia è la sua maniera di brullare, di contare cosa seria, di stimare, di contare la storia, di scrivere la natura e dunque si interpreta questa comunità. Vedai a me da sono tempos i aumentavano le poesie di storia a memoria e fino a queste poesie di Sosato, così aumenta babbo, non sia mille e mille di versos, non siamo più abituati a aumentare versos de atteros, e tanto sono libros è importante, trasmetti questa poesia, trasmetti questa persona, trasmetti questa comunità e trasmetti mascamente la lingua. Per uno compilatore di dizionari può fare manco della letteratura orale e mascamente di scritta. Sul dizionario è vero, pompiando la tradizione scritta di una lingua e di un popolo. Noi da Mormeda e zio Bischetto credo che ha dato un contributo umile ma importante suo a arricchire la lingua, all'affermare e all'avrimare e alla fortire. Per questo noi lo ringraziamo senza auguri, questo libro sia sul primo di una serie e un reso sicuro di altri poeti di Sardegna e chissà si potrà una die di ovviare in una maniera quest'altra. Vi ringrazio e vi auguro una lettura di passione e ragionare a leggere in poesia a favore questa passione, questa riflessione e fino a ragionare lo spessamento. Altros anno mezzo. Grazie al professor Corraine. Come te così ponendo prima, Omo è interessato a piare su libro, sono colande su spizzinnos, quindi glielo può omburare. Dai su tenore della presentazione del suo libro olamos a un'altra croba. Allora, questo sera mi rimeteva una cosa, ma gliel'hai sorpresa. Questo sera tutti i generi musicali e tutti i artisti si presentano in questa piazza, cantano e interpretano esclusivamente croba di Ciu Bischelli. Quindi siamo alla grande di poesia olianesa, di poesia di Ciu Bischelli. Andrea Boi è un cantadore di musica leggera, quindi musica strumentale, a su ale noi l'abbiamo dato, come ha soldato, abbiamo dato un elenco di crobar di separare. Andrea di separare un manzano del Maio e l'ha aumentato solo del Bolzano, l'ha musica e l'ha arrangiato un artista liscidi a fare. Quindi in un applauso lo collimmo e lo mutimmo Andrea Boi di Oliana, uno manzano del Maio. A seguire poi appunto il basso tenore Mamugliadini. Buonasera a tutti. Ci tengo a dire che anch'io sono emozionato e sono onorato di poter partecipare a questa festa, la festa di un grande poeta. Spero di rendergli onore con la mia interpretazione dei suoi versi. Ringrazio lui per aver creato questa bellissima poesia, ringrazio Antonio Puzzu per avermi coinvolto e spero che gradirete. Buon ascolto.
Zéfiros suaves mi venían, da oriente a sus primos albores, in su campusas herbas orfiores, comente ondas de mares y movían. Sos rayos de sus soles esparguían e daban più risalto a sus colores, cantende sus puzzones intendían que tempos que renovan sus amores. Oh bella sarda santa primavera, valen più de argentos e de oros, sos montes arridentes auroras, sos montes arridentes auroras, tanto surcan s'arrundines era, s'arrivo in solo in gentili soscoros, verano chi ti bramo e mi innamoras, verano chi ti bramo e mi innamoras. Quel vento che mi arrivava dal mare portava con sé gli echi di altre vite e delle loro primavere amare trascorse a medicarsi le ferite. Oh bella sarda e santa primavera, valen pius de argentos e de oros, sas montes arridentes auroras, sos montes arridentes auroras, tanto surcan s'arrundines era, sos montes con s'arridentes auroras, verano chi ti bramo e mi innamoras, verano chi ti bramo e mi innamoras. La vita è la nostra primavera, inizia intensamente con l'aurora, tra il sole e la tempesta si fa sera, e allora spero di vederti ancora. Grazie. Su tenore Mamuiada. Oh no, Antò, ehi, su tenore Mamuiada. Un'altra discommessa vinta, aumente Torrenaro che abita in Zapiro, aumente sa poesia sarda che decidi a si trasformare in canzone e non dare emozione più bella. Un ringraziamento di oro, Andrea, a voi. Devo narrare un'altra cosa, se no non puoi mica ne dimentichi, a questo giro sono particolarmente emozionato, tutti gli artisti di vita, Maria Luisa Congiu, Angelo Brullu, Giusi, tutto canto sono stato motioso. Zosi non bisuno, Angelo Sasorre, Maria Luisa, tutto canto comunque m'hanno raccomandato da partire so saluto, ma teniano impegno so piaro da prima e non potevano essere presenti. Spero le si dispiace, ma i sospuru un'amo i su oro esattamente sono in voi. Quindi ringraziamo sos presenti, ma vina e purtroppo non si può venire. Torniamo a su tenore. Il suo panzo del tenore Mamugliadino, de Mamugliada. Deo, mi permette di narrare due parole per questo tenore che Diego prima vi fa vedere del medio di comunicare da nuovo, spero ricco, meno male. E sul tenore Mamugliada è stato il primo tenore, lo può donare che non orgoglio, che è il primo tenore che recita in teatro non solo come tenore, quindi come cantante, ma per i commentatori. Io sono venuto in Francia che in Mexico abbiamo presentato un spettacolo in due lingue, in italiano e in sardo, Percas, e noi sta grado un medino che abbiamo toccato puntos dílicos e dolorosos, namo de esa terra nostra.
però in Francia li hanno fatto 10 minuti di applausi. E poi per pensare a Pustis che in genere sul tenore l'imperiale sul teatro non pago gai attaccando lui a sa belle in mezzo, no? Io sono invece il proprio attore, si hanno recitato sia sul testo e in mezzo cantavano. E per noi è stata un'esperienza importantissima, penso. E speriamo di seguire che una tale esperienza gai sempre schissa bimba, sul tenore mamma. Buonasera a tutti. Siamo onorados a venire a tre volte a questa vita, siamo sempre venuti in Piaghere e penso che una pesate a tenere tanto voi atteros. Nos ha fatto onore a venire per una manifestazione molto giusta, ringraziamo su Bischeddu, a questo no, e l'arrivo di aprire di ento, oramai le aspettative di questa vita che all'inizio sono sempre in aumento. Siamo così no, non va da tenore se non va poesia, e non va poesia se non va tenore. E si invito a me si dilettano pure a fare due righe alla spone era bene iscritto comunque a sparagola è vero che mi lasamento io si lasamenta ma non tutti non lo lamentamos quindi è sempre bene a scrivere e osa a poter barrare per tutti e niente, ringrazio bene a Carroni che non si è lamentato la situazione di Atteranno è sempre Piaghere comunque ha morbattivo la tradizione la cultura nostra e anzi sul mondo e andiamo su una canzone, una poesia inizialmente di Pipino Mereu, ma non provatelo, non volere niente a altri poeti, però Pipino Mereu è un poeta a mano e vogliamo affiancare a Bischeddu per esasormarlo. Seguiamo poi in una croba appunto di Bischeddu la andiamo a Sarti. Grazie. Forte, gentile, questo canto è su San che non t'ha potuto partire su pianto questo estremo consolo m'ha negato sconsolato passo sardi e su affranto sospirenda un oro profumato giardino d'una rosa e scamotta calma su ma su una tiende torra su
Diego Cusarosa. Napato doloroso custo viso e mi do Kimba bandena carruba sabentu kimba bandena barriles que invertular dispesan es prosu mi fagen de masayu bella scuola mi fagen de masayu bella scuola con un mastro osserva caro figlio armanadas a tres a tres es un'impiegata su mano sull'altra su consolo e sardata sattimo si spada de una rado carabina aprile de una sa suritra seisa odiana me samana arte postulara Kimpiro sei krausi contrue Kimpiro sei posso stare un istante che na dividere l'ena in un mare de pena so vivende fitiano so vivende divina prole commentenia su sole di ponderino olvido quien te cosa podromino da pisulu menelena mi sarvia doliena mi sarvia campana
suave melodia fa che chia Elena mia la vedi da buonanotte di lasso su corindotte de amore palpitante llena di vivere esa macumelesa no si quiere cogliare la chi resta paiana si non mi danati come pa passare pizzi mia e vestesa esa greglia Santo Luca la quieren fraigare sul mastro de Torino finida, rápido Dios a despedida, que no me quieres tú. Oliena e prestuendo, caro bisetto, e manco un istante resides a buonanotte da su cantante. Buonanotte, buonanotte, resti sa buonanotte, buonanotte, resti sa buonanotte, resti sa buonanotte, bello giocante, bello giocante, cambiare, fuori un ristorante. Uno li spaventore, satera care, mamma satera care, satera care, buonanotte a te Rosanno Normenti. Grazie a Superano Manuel. Come vamos una tenuta enorme, Sa Maddalena, De Silanos, che invitino che su parco, un gruppo che canta da 20 anni sparisi, e ci presentano queste due poesie, Tempor de Tando e Domos de Llanas. Lego, bollego, los primos versos. Tempor de Tando. Appoarado essa terra e semenado, de tutto su che serve per alimento, e giunto a sa sargiola somessato e ventulato cano vai a vento a povides e oliva spiantato pro sozzo e pro su frutto e si sermento e murto a posolata e caggiato de sa gama minore che a potento Domos de Llanas s'impudile su capone mi canta da bocca istesa custa oghe arcana pesa parennande sa cantone. Sa Maddalena. Buonasera a tutti. Sa sperola su paga de narrere, fai da sa piazza.
è con onore che siamo in noi a questa ricorrenza, gli diamo un'importanza maggiore. E questa povera terra sarda date nemmeno di cosa di onorare e con semplicità e senza fare chissà ite viene potremmo stare 11 giorni senza manco gettare a sedare che tenete questo mene di Oliena che come mi fosse un nome, scusatemi, il bischetto quindi noi passiamo direttamente a Suganto. Semenato de tutto ciò che serve per alimento. Aiuto a Sardola su messato e ventolato canno, vai a ventolare. Spiantato, pososo e poso frutto e germento, e morto a poso latte casato, desama minore, capo dentro. E soventito e te approvato e te no approvato nas più portas por innamorato e mi ridia su mi ridia su non torna già non torna già non torna già Poso frutto e morto a poso a poisa terra semenato de tutto ciò che serve per alimento e aiuto a Sardola su messato e ventolato canno vai a ventolare.
so desa natura innamorato, mi ridia su velu terra e mare, non torna o tempus passato. Simpudile su Gabone, mi cantata bocca stesa, gusta oghe arcana pesa, gusta oghe arcana pesa, gusta oghe arcana pesa, gusta oghe arcana pesa, pare mi beso chi è sano sicuro canderone sicuro bidone bidone ma poi già di stano Montenugo, ricolare Montenugo, a chiesa de melone, che scampare senza duda, schirino, amore senza duda, schirino, amore ai gusta e sana ghilietta si respiro valadona e firo dai su monte sofana dai su monte un verso cantare podrai spiegare canto d'amore mi cantare bella Gustavo pare Grazie sul tenore San Maddalena di Gilanus. Come Antoni esta manera de mesa os seus poetas acústici, como va Giusi, do dedicar, no, do sonettos. No, pone la roba laterale, Gallo. Allora, la mesa la siamo mangiando che questo sera vi dare vina una, non ti può narrare, una gara di poesia, però interpretata da due poetas, però una gara di poesia me la rido che cada volta mi pesce sono notata, mi è a ridere. È una gara che abbiamo fatto da me da Ciubischetto e Ciubiato di Luisi e Peppe in cantina, in davanti di una bella tassona di vino e la de si pezzi intendere. La mesa comincia a porre e proposa a barrare e però era un pezzetto di coreografia. Omo però vada a due poetas di vita, Francisco Columbu e Tatano Concia, e hanno preparato a Brutugo uno sonette da dedicare a Ciubischetto. Quindi che li porrimmo sul microfono a Francisco e Settiu e fatto giù Tatano e poi bene ai 9. Quindi gli diamo un bel applauso a ambos e due. Buonasera a tutti, stando per onorare a Bischetto
a poter dedicare Paolo versos, sperando che sia gradioso. E lo ringraziamo per tutto ciò che nos ha prodotto in vita, per questa poesia. Un sonetto è una poesietta di una quarantina di versi. A Bischetto, grazie per l'invito. De Bischetto, vi invito a Porrecito che a me mi ha fatto piacere ed essere presente un dovere la penteso per questo sono venuto. A questa festa, provisto in onore che annunziende essa dimissione a sa campagna e a sa sardas cantones per mancanza di brio e di vigore. Chi sos annos passando tutto durano tra sacrificio tantos pensamentos, dolores puro, con brutos momentos che dell'essere umano non si incurano. Quando in forzas meda ad affrontare la vita dura, il divertimento, ed ogni compagnia e su contento, los companzos ha sempre spaziato. Bravo poeta, bravo agricoltore, tutto canto va via da misura, amante della vita e della natura, di tutto su creato, osservatore. Satirica la sua poesia, o seria che serede, vi d'amore. Ed essere poeta la sonore in questo campo di tutto simpatia. Uomine coraggioso e assantica che ha sempre cercato a non arrendere, ma come estinedade non pretendere d'affrontare pesante una fatica. De forze ha perduto i suoi poderes e questo è sprovvisto un sconforto. Non anda più a binza e ne ha sorto lo scugione se fere, sono che meres. E su chi ha descritto e ha cantato de Oliena merita saludes. Chissà che qualcuno e son nepotes ha padai suestro ereditato. E spero che in suo giovane de vita dessa da campo, che in suo grau vissu, con sestro e poetare che ha issu, giovende se l'icona a mamida. Grazie. Ora Bisco, Bischetto a Supernaso, abbandonato Casosannos, su in forza, lo forzano a Saresa, sul disturbo schiatti, Savezzesa, l'Inarana, a presente, ha sterminato. Candido in forza, sempre aggarrato a frontende converso ad ogni impresa, mostrando a Sanusa gentilezza che sempre con impegno ad onorato. E proseguita nostra cosa trista, se cussa Ianna non sta aperta e carchi non entra in pista. Grazie a Bisco e tutto ciò che ha fatto, noi delle Vannova, siamo in carta, proprio in rua tutto sul palazzo. Grazie. Grazie a voi e a me da giorno di salute. Ho un altro sonetto dedicato da un altro paesano nostro, Tatano. Buonasera a tutti. Io pure ho fatto una sonetto, giustamente, sulle asse sonore da Giovannetto, ma se lo merita tutto canto veramente. Estusanza remota e antica ti a sormanno si dia rispetto. Es costumene de suo buono intelletto, già mezzo spaga di ogni fatica. Zio Giovanni, sono 93, e cantar bella non può scontare, con sos amigos o in su poetare, in mezzo ai sormannos, gli achesese. Ti va che festa d'ogni paesano, in questa occasione di ammento, per dare merito a sa maestria. A te lo schento, Dio buon di dia, chi impari amore, buon di dia e chento, uno saluto e un strinta in mano. Complimenti. Anno. Dai un altro applauso, dai.
Como dai su tenore esa narrazione torniamo a esa música e torniamo a vita in un artista di vita, Giusi De Iana, e il fatto di amore che voi a continente, ma per questa occasione se torna sempre a vita e sempre presente Parigi Saizza. Ti presenta stue su tenia piacere, infatti di sapuru veramente non hai più mancare questa occasione, la ringraziamo di oro e gli lasciamo sul microfono a Isa. Buonasera a tutti. Magari che sono in continente mi lamento caro su usare giulianese, però per correttezza è giusto dare certe spiegazioni in italiano. Quindi io ci tenevo tantissimo, anzi ringrazio di cuore tutti gli organizzatori di questa bellissima manifestazione Pro Ciubischeddu, ma li ringrazio veramente di cuore perché ci hanno permesso di ossigenare il nostro cuore e riportarci un bellissimo ricordo quando torneremo in Lombardia. Quindi io, pur di cantare questa bellissima poesia dedicata a Grazia, ho preso una base con la stessa metrica musicale, cioè Ispera. Quindi se a Grazia piacerà questa, vorrà dire che ne avrà due versioni, perché Paolo Zizzi si prodigherà a preparare un'inedita musica solo per questo brano a Grazia. Quindi spero che sia anche di vostro gradimento come lo è stato per lei. Non c'è bisogno di voler presentare già me, no? Ma si migiano, Paolo. Esos profumos de una orquídea, serpenida salud en festa e galas, mais as artes as palas, insa salud da bunde videa. Sia frutto di amore dell'intelletto. Sia signa de papu e de
brava e tu su diversa sequinaras sia frutto di amore delle tu. Brava e tu su diversa sequinaras sia frutto di amore delle tu. Grazie. Bene, per gentile concessione di Angela Fois e Lallai, che li ringrazio di cuore, e un grazie particolare a Gabriele Fronteddo e Rita Morittu, giusto? Oh, Rita Farina, io avevo la fidanzata in testa, scusami, Rita Farina, ti devo le mie scuse. Bene, che si prestano, diciamo, un esperimento, perché è tutta un'improvvisazione, in quanto io dopo 2 anni che vivo in Lombardia non è che trovo la gente per strada che balla su Durdurino o Sarci Antico, impossibile, quindi se ho trocoso o l'hai bisupra hai vinta denuda. Noi, come ti parlando prima, abbiamo dato la selezione della poesia di Antare, della scroba, abbiamo poi dato carta bianca a tutti i artisti, quindi su bello il susto, manco noi li avevamo tutti su i nostri proponenti e i nostri rappresentanti, quindi siamo più contenti che il registro artistico si prende benissimo questa poesia del Ciubischeddu. Andò bene voi? Tanto sei. Dose bonus. Le abbiamo un bel applauso per piacere, grazie. Quinsos profumos de una orquídea se svenidas en festa e galas, mais a sorte di gires as palas in sa salude da bonne di gea. Dolor, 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 dolor. Se scoronada de besones caras, prodidares amores affetto, e totus oggi pensas equinaras, sias digna de babbo e de mamma. Dolor, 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 dolor. Un'altra performance. Prodidares amores affettu, prodidares amores affettu, cases da eo e bene tabrama, duluru, duluru. Cases da eo e bene tabrama, e tutto su chi pensa se chi naras, sia frutto di amore e di intelletto, duluru, duluru. Prodidares amores affettu, cases da io e beneita sabrama, e tutto su chi pensa se chi nara, e tutto su chi ve.
E tutto su chi pensa se chi nara, se tutto su chi pensa se chi nara, sia frutto di amore e di intelletto, doloro. Grazie. Atto. Era la classica dimostrazione di quello che mi ha voluto spiegare Antonio. La poesia si presta a tutto. Grazie. Grazie a Giusy, grazie a Sor Balladores e grazie a Lalla e Angela per la sua disponibilità. Veramente nos ha fatto meda piacere, ripeto, manco noi li sciavamo, quindi un altro spaccato, mentre in italiano, meda e nos ha fatto meda piacere e nos ha sorpreso positivamente. Torniamo Sauliano. No? No. A Santo Lussurgiu torniamo a bidda, che parla in bidda fino a stasera. È giusto, te ne ragione. Da Oliana andiamo a Santo Lussurgiu e su concordo Santo Lussurgiu il motivo a si castringere in lui. Su Santo Lussurgiu è una vita e tenere una tradizione orte basicamente sono santo di Cresia, ma a differenza di altre vite stene minas un altro tipo di antu dove si possono cantare esas poesias poesia normale, poesias profanas o paganas, quindi minas in endecasillabo o in settenario e in ottonario. E questa pure è stata una prova che sul modo di cantare su garbo e su traio è completamente diverso dai suoi tenore e dai suoi este sa tradizione nostra. Amo Zamiu Benevegno Marcello Malica nos spiega un pezzo di un mezzo e poi cominciano su Antisoro dopo l'introduzione di Giovanni Carrone. Un bel applauso. E soprattutto questa è una canzone subito del 21 agosto. Salve a tutti e buonasera. Siamo onorati di essere in questa bella idda, questo sera a cantare questa bella manifestazione con Zio Bischeddu. Questo sera abbiamo approntato due poesie. Noi teniamo un modo di cantare differente del suo tenore, non si va a cantare, ma a me da ischire, che in Santo Lussurgiu si canta da concordo. Principalmente so canto che facciamo un canto di Grecia, di Chiesa Santa, però teniamo una bella tradizione profana. Che mandiamo avanti da sempre. Su che si differenzia dai suoi tenori è che noi si teniamo sul basso de Vettus e non sul basso de Uttur come è il suo tenore. A differenza del suo tenore, sul basso de Vettus può calare e piegare differenzialmente sul basso di Uttur e dunque è su elastico e più sportato a fare spassato. Tanto è vero che me da scanto sono pesato del suo basso, il suo canto sacro, non il suo canto profano. Questo sera abbiamo elaborato qualche strofa delle poesie che nos ha dato Antoni e presentiamo due di queste poesie fatte a modo di studiantina e una a modo di samorata che teniamo noi in vita. L'altro canto che facciamo è un canto tipico di Santo Lussurgiu che è Sottafatrista. Dico volevo sempre esas primas quartinas, a esos sonettos míos. Eu so babbo de parizos fizos, mi son nascidos tutto in povertade, non son bellos, nem prosperos che lisos, ma pienor de buona volontade. A Nostra Signora de Monserrata, si seconda poesia. O Maria de gracias piena, ser de tutto su mundo amparo e guia, tu ser de conforto in ogni pena, tu ser di speranza in ogni via. Deus babu de mari sol fizo Deus o babu de
Oh María de gracias plena, sed dotus un amparo e guía. Oh María de gracias plena, sed dotus un amparo e guía. Tu es el de conforto in ogni pena, tu es de speranza in ogni via, tu es el de conforto in ogni pena,
faghi ne sanno pena, con se divisa grazia vedida, saschiri su faghi. Dispensa donzi bene a oliena, so interprete, so in poesia, dispensa donzi bene a oliena. Se nell'ottuso buon amparo e che oh Maria de grazia Grazie de oro a sos panzor de su concordo Santo Lusurgiu, a medas annos in salute e su libro ammento fino a isso, questo particolare no, che lo siamo odiando. A medas annos quería hablar de dos cosas. Finalmente tenemos una de cosas en común con Oliena, tenemos sábado tal duo, Bona. Poi sì, tenemos caldos e tenemos salve di Santo Lussurgiu, però noi tenemos una cosa che non tenete al buona come la nostra è sabaldente. E andiamo a dire un'ampulla con il suo bischetto, se permettete. Ne battimmo una vinandosa che la ponimmo dentro a paragone, questo è tutto. Grazie, a me da sanno. Prima di andare questo spizzino che si chiama Pizzinnos, proprio gruppo, è un gruppo etnico musicale accompagnato dal ballo. Un'altra particolarità, come dicevo prima, della poesia di Ciubischeddu è l'ironia. In questa roba, in recita da Dionigi Bitti, praticamente Ciubischeddu allega in maniera meda schietta e libera dei suoi cazadores, però in particolare dei suoi cazadores di Oliana e Gallo Plus in particolare dei suoi spaggias de esos cazadores. A mí se parla Dionigi, che Dionigi pure è una persona, a parte che è poeta, è una persona allegra, è una persona ironica e poi è cazadore vinasissu, quindi è una forma di autolesionismo l'abbiamo posto a fare. Quindi Dionigi, dove sta andando? Bene in gol. In recita da sos cazadores. Un classico problema mio in cada parco a Sardegna, sul microfono sempre stropinato. Una cosa in tutto bene. I di una notte, de tempera bassa, cavia fritto meda e astragore. Ego Ciceddu e un pare badore che imbattimmo in una troppa e cassa. Nos ancollio in modo galano, in gammasino de sorfrade sannas. Subino i bono, e già stas armannas e tenian convidande larga mano. E sparande e morinde sirbones, vedi a rivalia in cada comitiva. Sai pane aso e su pane oliva e rompi scatole e rompi ommones. I sormofiana, su mangiano izzo, su battidore, su ane sarmeri. Dai aiovales allogheri e dai cucurulongo all'anaizzo. Est un inghirio, de bona e mala sorte, a nervigiles e boes e trumbas, sirboner, marianes e palumbas, i zettanes a spostar de sa morte. Cominciano a esa casa e baduia, predu e lo e su passo malu, sai predu e serra e predu e dalu, e sai predu e mele e predu pia. Ampros a mugras a preda e mugrones, preda e lizu pro casa minuia, besa e predarba e predaruia, preda bianca e preda e mazzone. E Maureddu atte in Gugligliones a disparare una di una sughe
Erta che rughete in Paolo Brughe la via di stampao sorbutones. Predo muone ci Antoni Sordu in Sasagliola de Surimittano, ambido un sirbone rastiano e che le sparano in Monteloruddu. Moffe sirbone dai sai Carchera, in Toroddaia sai Dianette. La disparau Antoni Bonette e si lo colle Michele Visiera. E Suizio e Pede Peonca e Sindrieda e un pare Melone. Ha morto a preda un sirbone e l'udriande lo sapragia e su conca. E ma un tau, un pare Nicola, in pira pinta e sai predicone. Essi da improvviso un sirbone li spara da l'ha morto a balla sola. E Antoneddu, in prededdu bascio, gli non può messare spiccuccia. Li sa negau l'ultima cartuccia e l'hanno morta orfor di incascio. E Suizio e Bischeddu Zoppu, a non tenia a bugliela e nel lazzo. In gutturu predeso e demmelazzo, de che settena in attento a gruppo. Essi te paggiano a sos cassadores, sor battidores e sos armeris, ma esa barbisoro paggialliris e con da buonutto antadores. Grazie a Tive, ottima interpretazione, ya non nos hemos sbagliato. Curioso, vero? Volamo torna a sa musica, in questo gruppo di Piccinnoso, capeggiato, genere italiano da Gian Michele Madeddu. Gian Michele Madeddu, babbe mammi stranzos, ma nasciu in Oliana, poi a manno di più tornerà a muovere a sa vita di soro, e este non ragugumene, però su oro che lo tenete in vita, quindi allegati in Olianesu e in vita, però cada cosa è sempre presente e sempre partecipe. Dunque non queria da mancare manco a questo appuntamento. A Boe Ballo, però non lo presentai pure dopo, praticamente nos antana serenata. Non quere andare nulla Gian Michele, no, ve la salutare Gaia. Questa introduzione Giovanni Carrone. Sono io tuo Alice, ma hanno fatto regirare, sono venuto a testernare questo mio intenso amore, dai pizzino minore, da posto s'affetto, che in te cosa amato oggetto, non si bene a pallograre, mancarena a sumare, canto tue arbellese. minore, mi la porto l'affetto e mi la porto l'affetto e mi la porto
così bene a farlo grande, dai vestendo minore, dai vestendo minore, dai vestendo minore, Asa de Rolianesa, prometo me le dudé, prometo me le dudé. Non marina in su mare, non marina in su mare, tanto tu vas a Lisco chi mi stima tanto e mi non hai santana, e mi non hai santana. Entro e tu coro mio, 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 e adesso soglio si canto, e adesso soglio si canto. Entro e tu coro mio, entro e tu coro mio, entro e tu coro mio. mi marito lo delitto e mi marito lo delitto, a come tu hai sapito, so a mi dare settenne, so a mi dare settenne, a te marito e a cua, a te marito e a cua, a me mi marito lo delitto. Mamma mi casò a nenne, mamma mi casò a nenne, una tarda si è fatta sole, una tarda
reggerà, sono veniva a disternare, questo è il mio in particolare Antonio Put, che ci ha invitato a questa serata, e a Bischetto che ci ha fatto cantare questa bella poesia. Grazie a voi. A me da Sanno in salute hai sospuru una copia di suo libro in aumento di questa bella serata. Dai Sorgano e dai Supallu torniamo a Sottenore e andiamo a Baronia e i Sottenore di Rosì. E andata una roba curiosa. E andiamo a sono in italiano una spinta, però modaniamo di un uomo di una certa età. E andiamo a selezionare la scroba. A Morbina sa che il caudo della trattare a sa spessone, quindi mentre così ponendo prima, sono scassadore se andiamo a Dionigi. Amo sa croba, il quale titolo è tutto un programma, si intitola Zattugione. Andiamo a Sosa Migliore di tenore Antonio Emilia di Rosei, a che valore in mula, este che è tutto una persona allegra, sempre di buon umore, e le piaghe ne viene a sa brulletta su un pezzetto da maniera. Siamo veramente particolare questa roba, magari che le piamo qualche minuto a suo tenore, quindi là sono per stringere, però bisogna il Giovanni la recita è tutto completa, è particolare e curiosa poi, quindi ascoltai bene. A seu grallino l'hai andato volao su stuzone, volao se galabolare. Ci siamo. Sapugiona. Pugiona mia, ti papo con notto, chi ti giochi anche relica in mano, a mesodia, a sero e a manzano. Un carigno in nuda e fisti in motto. Su pilubrundo, su niedo cano, e buccava sfiera, gagli e tutto. E de battaglia stindar vido a botto, in murinata sei in su pantano. Attendamento, scando in Giacaria e in rivo Pugione e nelle thai, che ti ballava dai s'allegria. E come eri sero, ma camanna, cosa che non mai hai fatto mai, ti sei imbrinucata in bucaianna. Pugiona mia iate a poco noto che te giochi anche relica in mano
Rio de Cero e Manzano, uno cariño en Urda e Bisimo zona mi hati bapu kono kete yo ke uno los tiempos sí que nadie te impare un gendetto tu canto so da un estéreo a los tiempos mofia a traballare a simpordire a pachere semenerio e mai io tiramo leno primo della palla
festa sana. Anche intanto a tutti. Grazie Emmi da Prosta. Tenore Antonio Emilia de Eurosei. Omo, prima di lasciare sul microfono a Sor Bardana de Uliana, Samio Pipino Palimorde volia da recitare e gli dedicare uno sonette a Zio Bischeddu. Dunque, se si castringhe Bisese? A Elio un forte applauso, è molto emozionato. Poi Sor Bardana, se poi va a trasociare una cosa importante, tutti gli artisti non schermano nessuno, e poi sono preparando a enare, sono parenti di Ciupischeddu in CK, quindi non mi fa nessuno, è stato un motivo. Poi luego preparare un'altra motivo la canzone viene già del suo gruppo del Bolzano, e quindi le emozioni non sono finite. Pipino Palimorde. A Ciupischeddu su sole nord a lughe e non scheientala si non è scristroba carchinue e candisso s'accatta da terue con saluna salughe non so imprenta in ora de consolo non so aumenta tutto su more suo nende sue in oghe in cada zasso e in tutue regna samusa e mai s'ammientala de gusta lughe zara oggi godimos una seconda in spera e descontento pro chi è pescia noi stiamo in frimos e al desanimo vostro su talento grazie zio Iuvà sos che credimos de cora por faguimos complimenti Alentando e grazie di oro viene già a suo paesano Pipino Palimorde. Omo Sor Bardana o Zu Bardana a Stusero grazie a noi due in arte duone e solo ma pesce interprete al meglio Giacomo Belle sto caisu manca l'ora posta Giacomo Belle sto caisu è uno sonette i Ciupischeddu li aveva posto a Sor Bardana e in particolare vi divina subbiato del Picchito Gallo è ironico e meda simpatico lo recita da Giovanni Carrone e poi grazie a noi due Azzurate a Picchitto e a Duone cambisoso di azzuto e di conforto suonambo spiangende a Pilui sorto chi commuove su coro su leone capinteso salvo che s'ammaccione il terrore su gatto non ser morto Aggiudate a Picchitto e a Duone bisogno di aiuto e di conforto suonando piangente a più risorto e commuove il suo coro e il suo leone capite su salboghe s'ammazzone il terrore su gatto non si è morto e ho piccato a compassione sono andato all'erdare una connorte sa cucuruito su dolore vi mano e firreione su dolore vi mano e firreione però non mi mancava s'appetito senti sul menzur dello sconfortare in una
su cammino venito, in un altro cammino venito, le zibuffate gli cada passare. Grazie, sicuramente. E tanto a metà annos, mira, a metà annos ci salute, grazie. Ora cominciamo, torniamo sul tenore e torniamo a Oliana. Sul tenore Santo Lusuglio prima e comincia a preparare. Però io mutire no Sammi de onne Cristolo Montone, però un'altra paia di narrazione. Stusero voi già vedo su manifesto che aveva da vidi Giovanni Pira de Orgosolo e vidi Sanello Massaio di piantare la chitarra accompagnato da Francesco Melle dei Drugali, però Francesco Melle ad un anno si stroppiava, è praticamente il mastro Herreri, e si stroppiava all'ultimo momento, quindi che il brincasa chitarra non dispiace, però su uno che manda un suo saluto e si scusano. Un applauso, infatti lo ringraziamo. Su Giovanni Pira, di testimonio censetto di onoratissimo e orgoglioso di venire a Bina a onorare a Ciupischeddu, a parte collegas di poesia, Gallo Ommo hanno andato a recitare, li pedini proprio di recitare Crobar di Ciupischeddu, tra cui sei su Massaio in Olianeso, via Antovina Simbita e l'Anta in Olianeso. Ad un umano rimangiano da più un collasso che regalo ricoverato. Non è gravissimo, però Ustu non l'ha permesso di poter venire a Bida e Mannau, e diceva Mannau, se chiediamo, si mangiano mica buona, a poi preparare un sonetto da dedicare, a notte che lo mando e lo leghe stue. Invece Mischino non mi che lo deve nervo, quindi non ha più la possibilità del manco di che poter mandare questo sonetto. Però il suo oro e sa mente, è veramente dispiace. Infatti sì, ma la fanno passare a sanare, la fanno a è più importante se è Dio, andiamo a fare ratteras e sta aumenta gusta. Quindi lo ringraziamo e gli ais a Isu e solamente sia di noi veramente ste addoliato di non essere presente. Omo Zamiu Cristolu non recita da lo state sicuro? Sono due sonette, una è una sonette inusuale per assurda, però per io da questa poesia su oro e su zammene è proprio la poesia vera dei poeta interamente, è la lande di Pupusu. Praticamente ci bischeddu a plantare una lande poi è lunata e da cui la lande la dispirau questo sonette pesciando a quest'arbore e a diventare mannu. Naturalmente la metafora è vina l'arbore della sua vita. E Zatteru invece è un altro sonetto curioso dedicato a uno zio di vita e a Pragli in monte non amo io ormai non riesco a andare e a me capitava da a Praglio vigorosi, virili, tutto di un pezzo che parlavano a tanto mese se ne tornare gli capitava bene si usavano qualche volta vurdiata e tanto prima Salande Pupuso e poi a Babore Cristolo Montone de Onne, grazie. Salande de Pupuso si vianto una cosa la può uso naro illumen de Deus e Maria tra San Mimmosa, Sadomo e Solia pranto una lande offerta da Pupuso. Sadie de su 3 de Sant'Andria, de su 77 un anno in prusu, venido a Dommo e Miche la Battia da su Gercu de Sortu de Susu. Candas a essere dugentas staiones, chi de fozza novella se svestidu, a fare il sonnido sospuzzones. Tad a narrere un attero poette, canto se smanno sia sbenidu e tad a fare un attero sonette. Babore
Una die babbori d'inchiettu non vediava né lamma né crapittu. Iscudia saglianna e su pinnettu commenti un dannato malaittu. Tanto che fa la che la poderettu a meso di due scrastro de granittu e annicrata scommenti a un uacchettu a bocchinende murittu. Giuvia ad una casta e rusiniccu che fu difficile indovinare se fi su suo dattero burricco. Poi giuvia po duos per donzanos che gando aia dello sfentomare isolirano aia son romanos. Bella scrauba e bella interpretazione in torneggio da parte di Sammiu Cristolo Montone. A me da Gianno Urbina Giaisu. Amo, si vuole una stringere su Sammiu orde su tenore Santo Lussuglio de Oliana e poi si prepara di fatto su tenore Antonio Mereu. Il fatto di su tenore Antonio Mereu, la gara di poesia. Mi semmo? Su tenore Santo Lussuglio tre giovani più il decano dei cantori di Oliena, Mimino Maisola. Un applauso manno e li lasciamo tutto di scena a Iso. Grazie. Assar musas, o musas cantar vortas intonado, bosapo gimbogues cristallinas, e cantar vortas bosapo cantado, fatto sor magasinos e cuquinas. Cantar vortar de pai ritirado, quittos, as primas horas matutinas, totus a vida mea po adorado, sas cosas bellas, comente divinas. Vamos a cantar vortas intonado, vos apaies con bogues cristalinas. E cantar vortar bosa po cantado a tue sor magasinos e cuquina. Cantar vortar de pai ritirado, que todas as primas horas matutinas. Totus a vida mea padorado, sas cosas bellas comente divina. Vamos a cantar vortas intonado e por de paire con e por de
portar bosapo cantado, atesor magazino soy coquina, atesor magazino. Dei paire ritirado guitosas primas horas. Cosas bellas con mente divina, esas cosas bellas esas cosas siempre son manzanos, son límpidos en estos horizontes, esas bellas días solianas. Las rosas son narcisos, son geranos, son buscos perfumados de su monte, son murmullos de ríos, soy fontana. Che sia una leggenda mitologica. Fino su Monte Goro, corrasi e fontana buona, Bosi se fanissa zona, amico del luogo d'oro, amico del luogo la sa mimosada, e su che il cuore solia, tutto lo che poesia, da e su l'izzo a sarosada. L'accompagna in corda d'oro, risponde nell'imbisoro, pira mendulas e figo, stor bene ne sieda, storra de torrada amigos,
consumos mutuos ríos, esos sali que son míos, intesi non impulsone, questa stagione chi rinnova il suo amore, sos campos un infiore, es tutta una amenidade, a costa l'uomo de campagna, torra de amigos torrade, su cucuda e padente chi profetizza l'amore e sul tempo venidore con vogheggiare è potente su di tramontana una chitarra lontana vaghe de chissà montagna torra de amigos torrade a costa d'uomo e campagna a costa d'uomo e campagna. Grazie. Antanno vi saluto. Grazie a voi e a Antanno a voi, complimenti, non ci deludete mai, i nostri paladini. Uomo da un tenore di vita a un altro tenore di vita. Devo narrare una cosa imprese. Calino ma di incorpano la serata è troppo plena, va troppo cosa, e già sta vero. Però devo elegire non solo sottolianesi, in primis proprio sottolianesi, ma viene a me da Gistranzo, hanno analizio di questa serata. Sono begno proprio a tocchettare, a piacere a essere presente, a onore a Ciubischeddu, quindi tenere pazienza, non è sul marrone, questa è una serata musicale, però siamo doppiamente orgogliosi di questa cosa, e veramente la gente a maniera di non inserire, a che non sa troppo piacere, quindi veramente suolo. Amo su tenore Antoni Mereu de Uliana, un applauso in modo da me dai nello intendere sospuro, quindi è veramente un piacere in mano allo stenerino io stasera. Giovanni interpreta la prima squartina della scropa per cantare. Simbriagone, un quarto d'ino pare pago, eppur va che somine leone, a mesolitru, il sestono di svago, in domo, in comitiva, in sunione, a tre quarto serbelli imbriago, in donzi allega e sua sariglione, posti su litru e su porco in pessone, in ue cola lassa su viago. Giuino est un brutto lazzarone, non va persone povera né ricca, ma no minore, l'estotto uguale. E infatti schimpago e scheleone, a mesulinna est una martinica, e cotto è davvero un mannale. Allora, Badapiu mi ha fatto cantare recitare tutti, comprende che Badapiu nel baglio, che ha due sonettes, uno simbriagone, l'altro simbriaghera, e dunque isos andano simbriaghera, però non si mente su imbriaghera viene simbriagone. Grazie. Una diana biera un pare, ia savinza e sazone satova, alla stringa sa mano e sa nova, somente stava da lui di mandare. Contento me da essere andato, mina bene entrammo a magazzino, a non vivimmo un burro e vino, vi servo
voi serete stau. Mi comienza a testar y gusta casta de rosolías a upa e trese e uno dos batos imbesese ya no la mi frisas a gargarasta. E mi mutia un pare collega costura un Dinavaderinarres poesías a boca a boca. De Paolo Mossa, de padre Luca de padre de Casula de pintore Cesar de Federico Cesar de Federico y suminaba de una piscina nasinava da Giasi la Luca, l'aveva regalato una nucra ma non di sia sacasta, salina, non di sia sacasta, y suponete into a una perra allegavamo de Dianatore nande si prestava da s'amore no cacchirrava no ego non vanno pruso a usulo a gastormeo se sempre ridenne quando mi torna da bir bufende pode gravare su muro no bro. Male vives provino non lo giuro provite timo giuramento a su
Ite pazza sadie, ite bracasu, la patenne in mente, antudura. Grazie. Grazie a suo tenore Antonio Mereu, a me da Sanno di salute. Sul libro è sul libro ricordo. Io, i miei collaboratori. A me da Sanno, grazie di aver partecipato. E un parecchio. Vabbè andiamo. Omo Zagara. Zagara è, come te posso parlare prima, è intitolata sul libro, la tesi sul libro con le dande, è intitolata Disputa in Luisi. Sa classica serata tra amici, poetas, una tassietta di vino, magari cali una vina in prusu, e amo dai Zanè Duele e Dionigi Biti intendimmo utilizzare sia dai brancas. Si un parecchio e cali un altro a stringa in mesa centrale e movina sa riproduzione dell'ambiente, della cantina, se mai binde del bisogno. Se lo tecnico così che stiamo appena gusta, anzi no, lascialo, lo poni meno indannante. Mettilo. Ah, giusto. No, non va proprio ciao. Oh, proprio che uno tenore è tenore di poesia. Io sicuramente non ne tenia in gammasino, però mezzo si bisogna. Dai, vieni su tenore Antonio Mereu, se volevi venire lì a tenore su tenore della poesia. Se non è scenografia questa, mi devo dare a su cinema, è inutile, è su teatro. Prego, Dionigi Bitti e Graziano Zanè Duele e su tenore Antonio Mereu, un tenore a misturo provvisare. Vagues de secretario galante che convertì salitera in cantone però de cantas ser fatto amante non dar battido a conclusione esa che tenes più elegante non dal motivo né occasione la dia scherrer bogare appassizzo ma ti che moris chinco su disizzo la Silvia Montalbana e da su Carmena Santa Maria
che la liva che sa pregadoria non da sei il viuda e ne baiana battuto tu su giro in Oliana poi che sei falato in baronia ma femmina non dal battito a porto t'han fatto solo usare provvista e sortu Biscude su ghinara non ser certo a me non mi bonza su marrano ma Gesù sa come si è aperto poco gli reso frutto e sortulano Scusto io più donando offerto caso buono in favela ed è Giovano Sammenzo gioventù de Olianesa mi collida ancora a mano desa lasciami lascia gusti stravaganza che il frigo non si scandalo e bascesa Diesel dendesa massimi importanza su vivo ed essere debilesa non siamo che pare in eleganza o in sa simpatia o in bellezza sino essere pro su Bruno velo valzo anche lo va la duda e che lui si sosa anche lo essere anche tie di appistare frisco sempireo e faular tu commente a tie no che andate in Sardegna parre il mio su die che pianda sainie calcuna la sanare fino a Deo se schiami esavie signore impastato de vaghe de amore pare che non se manco e cusa gasta chi su chi tocca fiori de sana esos profumos que han puesto a sasta tinna tocado vago a su guinana canno dan fatti in turte in sabasta chimbrodene ula che genziana te rughe de paghe de amore tu sei il famoso grosso ranchidore sala costa limba buzzinosa del de presunzione esagerato tan rapido salughe o è suonato vedo un letto de voce alderosa e musalman portato viorel d'amaranto e de mimosa e mille cortesie mi han fatto Apollo e Melpomene Gunerato quando diganta sa mente serena denesi spunto raro de armonia
Però io li schisa poesia naschi di sopra e San Maddalena e a me collido a bocche a me una mallattona che in piedi e talia in su balzolo a ninno l'ol de oro e mi schidei a su cantico in soro tu è pure uno sel de questa razza, cada ese l'icona sel distante. Quando mi dei sono colpo e mazza e ti lo dorro in moneta sonante. Cagando se naschido in questo istante, vivi portante ciò a noi in sabrazza. Già ti tenai scantato cantones, ma ti sei sbagliato in sas persone. A mi meno mi scuderne mi aggadda al mancarisi a su una mola e trucco la schinde due cantata su cuccu in un muro rotto a mura gadda e tambatti tu brore il desaucuzzi utata nu vinzi uguarda Milanana duino che sa bandita chi te il fina spippina sorrettita Questo non ti lo dia mai, non ti dare pena e ne anneo. Paular zupur de te ne manco gai, no che andati in Sardegna parre meo. Sempre striolato in gusti dai, in sasaglio l'ardeci umereo. E da sa spazza su sole cannua, catti se sabivao in cara sua. Se de mentalidade cruda e bascia esagerende non si che il bischeddu anda se drommi sopra e una cascia se si mette nazi un babboleddu esa die gusto mondo lascia standare a riera andria chi imprededdu an andare sa strassa al drisi drisi valtindesi so soddo de Luisi a mi rende sabiata intera canta gente cada in buon umore chi riunida si esti stasera a ti ubiscupoli rendere onore possa vita e possa carriera poeta e umine de valore Giovannino che onoro e a tutto saluto dai coro. Bravo. Agradí un poco. Para la prona.
Complimenti per questa interpretazione, per la sottata finale, poi un ringraziamento particolare a suo tenore, a Alessio, a Claudio e a un pare Fabrizio. Grazie de oro. Siamo stasera cominciando anziché intardare, quindi mutimos a andare diretto un altro tenore di vita, su tenore Predo Muchera, i fatti solo su tenore Santu Caralu de Nugoro, poi un altro tenore di vita vuole partecipare a tutti i costi, poi lunare in italiano, se hanno ancora voglia e pazienza, il gruppo Melodi Versi di Bolzano a chiudere la serata. Siccome dobbiamo andare a cenare, quindi bisognava restare svegli in ogni caso, e ci farebbe molto piacere che chiudiate voi questa bella serata. Ammento a tutti i stranzos e a tutti i che hanno partecipato di parlare cravaos e poi di mandare a enare tutti i pares. Mi raccomando, lunare nolianeso è più effetto. Tenore, che la piamo. Un pare Chirico e Gianfranco proprio che era che rimunire San Mesa. Caser famosa visita lontana, Pascarelli, Scarfoglie e Gabriele, e tan canta di un'epoca lontana, Salvatore Rimondo e Dottor Fenea. E ti surca su Cedrino, usa campagna, e ricade ortorni. Caser famosa visita lontana, e Pascarelli, Scarfoglie. E Pascarelli, tenés pittorescas a montagna, e tenés tenés gorgones, avenas, cantos, amentos e cantor festinos, e cantos, amentos e cantos, amentos cantos, amentos e cantor festino, stando visto tu paghe e babbe amena. Patria mamma mi se soliana, ti son naschi de creschi duvidele, che nettare perenne ser fontana de latte de latte
Mente la te mega ser famosa famosa visitare pascare le scarpe pascare le scarpe e Gabriele mettan cantare le mettan cantare mettan cantare pascare le scarpe pascare le scarpe e Gabriele Prozio Giovanni sta bella serata onorao se mi sta orde andare dai coro querimo saludare tutto canto gusta zenta amada Grazie a te Gianluca. Grazie de oro fino a su tenore Predo Mucchera de Uliana. Omo un altro tenore di Stranzoso a curso nostro, su tenore Santo Carlo de Nugoro. E però hanno più un problema. Hanno più un problema, insomma, non si può narrare una cosa non pezzo di dulezza e dunque stranosa esattera, non che sono regisioso a si memorizzare sacroba e si deve a memorizzare, però meschino lo si usamos che in effetti è una più nosa legge, però sono che il fiore venere è tutto. Quindi lo scollimmo in un bel applauso, a andare carcatera cosa e tutto, lo scollimmo a questa maniera nostra. Tenore Santo Carlo de Nugoro, proprio sul palco, i fatti solo poi. L'ultimo tenore di vita, tenore Santo Nascio, sono tutto giovanetto, e andano giovonette a Sorgiovane, a Sorgioventude, e però Antonio Pireda Manca, su poeta di vita, vuole prima recitare Isu, recita questo giovanette e poi Isu lo andano, quindi si mantengono pronto. Tenore Santo Carlo de Nugoro promo, e dopo sul gruppo di Bolzano, grazie. Sarto de Nugoro, Polo Sarto si pesa d'amistade
evitando di indevurare come in taparida servosa Elena. Si vitano per indevurare, si vitano per indevurare come in taparida. Grazie, altro sono il mio. A me da anno a voi pure, grazie di aver partecipato. Ommo praticamente su penultimo intervento, su tenore Sant'Unasciu de Oliana. Vi sei, su uno? Non vi sono? Oh, e ora che vengono su tenore Sant'Unasciu, che vengono Antoni Pireda Manca, poeta de Oliana, vuole recitare proprio Sacropa a Monteposiponande ed è a Villorvi. Venieno. Bene Antoni. Su sonette a Sorzovano, a Monteposiponande lo recita ad Antoni Pireda Manca e poi lo antana a tenore, sospicino del suo tenore Sant'Unasciu. Naturalmente un bellissimo applauso a Antoni Pireda. Grazie Antoni, prego. Antoni Pireda Manca. Aumeandas, cara giovantude, firmati se no speranza per un non bava. Torrasai razana e delicata, lascialo su pantano, sa paluze. Torra in segus, casermala andava, prita sa vanagloria ti illuze. Firmati gallo. Speranza bada
de salvare sa nobile virtute. Torra in segus, torra viso amato, a suo tribaglio torra l'isonore, se giovanu non piga sarte ville. Sos campos han bisogno saradu, sargammas han bisogno su pastore e bisogno di te a sovraile. Grazie. Bravo. Voi sì, non volete sapere, ma quindi me emozionato. O no, Antù? Su tenore Santunasciu e Anta Ostosonette, grazie. Si preparano esos amici di Bolzano, ancora voglia ne avete? O stanchi siete? Dove sono? Non lo so io. Ah, adesso vi ho visto. Preparatevi che chiudiamo in bellezza. Grazie. Ove annascara gioventù, ove annascara gioventù. De lasciare Savina sa palude. E da saluso pantano e da palude, e da saluso pantano. Costosero quiso de buon humore e me da gananda po de andare. In mesur de sa praza e su folklore a tutto canto scherzo saludare.
viso de buon umore, me gana me danno poter andare, mi misur de saprazza e su folklore, ma tutto canto scherzo dall'aria. Ma tutto canto scherzo dall'aria, ma tutto canto scherzo dall'aria, gusto zero. Mi misur de a tutto canto in Sardegna in Portogallo. In Sardegna, in tutto canto tan premiado, veloce cantor de do, once manera. Oh, sabes estar tu presente, a tu turbo saludo da Ecorva. E chi in su coro ballene a tre te manca, chi in su coro ballene. E chi su Uliana ventumada, pro su gusto sono pente, pro su ospitale sente, dai tanto la mirada, senti su rivola venne, canto giusto prende, più mi pare regalana. Che mandicare tricune te non ginina, tricune te non gini. Grazie. A 20 anni, a metà possa si impara sempre sbagliando, quindi non te sai si perigonza a
sbagliamo urbina soso, diciamo un pezzo di promanitedos. Amo, se ne spiegare sempre, vi. Unzana sa serata in bellezza, sono amigos del suo gruppo Melodi Versi de Bolzano, Giovanna Carrone, Niela da in sardu, Sacroba è una giovane e io sono la Antana. E poi sempre se ne spiegare tornano a cantare la canzone a Rimunda e lo ringraziamo perché era quanto fino a quest'ora, poi non ha fatto veramente piacere. Gruppo Melodi Versi del Bolzano e poi dopo il resto del suo ringraziamento. Grazie. A una giovane, però canto se regalana e se hermosa a paestare a mentendeti continuo, che non conosco per un giardino che ha pacchettue profumata rosa, si tenia sa sorte che è dizzosa, a ti toccare salmelar di susino, sustenditi sallar di amore, come te su sta sape, su fiore. Prima mi sono dimenticato di ringraziare chi ci ha imprestato gli strumenti per suonare. Grazie. È vero. Sei una gioia così bella e preziosa che continuamente mi porta a desiderarti, Non conosco alcun giardino che abbia una rosa come te, non conosco alcun giardino che abbia una rosa profumata come te. Sei una gioia così bella e preziosa che continuamente mi porta a desiderarti, Se avessi avuto sorte fortunata, avrei accarezzato il seno tuo e colto l'amore dalle tue labbra, così come l'ape coglie il nettare dal fiore.
Ma quella giovane era Raimonda? Questa è la domanda. Bella domanda. Seconda vediamo. Grazie a questi fantastici assistenti e tecnici. Un applauso ai tecnici. E un applauso a Antonio che ci ha invitato a questa Woodstock. Grazie, soprattutto. Oglianese, non so come si dice. Non conosco nessuna così come te. Nei versi dei canti dei nostri poeti. E no, non esiste una musa, una dea, che dalla mia sete l'arsura di seti. E gli occhi, i tuoi occhi, non ho visto mai. In tele famose di grandi pittori si sono posati un bel giorno sui miei. E la loro luce ha acceso i colori. Sei la luna tra le stelle dei fiori, sei la rosa, io ti amo Raimonda, ti amo, nessuna ho amato così come te. Sei la luna tra le stelle dei fiori, sei la rosa, io ti amo Raimonda, ti amo, nessuna ho amato così come te. E ora che sono già pazzo di te, dei biondi capelli e del dolce tuo viso, di ogni tua linea e del corpo tuo, che a questo mio cuore ha ridato il sorriso. Tu sei la rosa, tu sei la luna, tu sei per me una dea. Tu sei un bel canto, tu sei un dipinto, tu sei la vita mia. Tu sei le stelle, tu sei l'amore, tu sei il cuore mio. Tu sei la musa, l'ispirazione che canto solo io. Sei la luna tra le stelle dei fiori, sei la rosa, io ti amo Raimonda, ti amo, nessuna ho amato così come te. Sei la luna tra le stelle dei fiori, sei la rosa, io ti amo Raimonda, ti amo, nessuna ho amato così come te. Io ti amo
nessuna ha amato così come te. Grazie, buona serata. Grazie De Oro, grazie di cuore per tutto quello che avete fatto. Non abbiamo parole per ringraziarvi, speriamo che ci siano tante altre occasioni di scambi culturali e sempre occasioni belle di festa come questa. Adesso, come è stato già detto, tutti si hanno partecipato, non si settano i suoi locali del GK provenare. Ecco, doverosamente depuare una serie di ringraziamenti. Lo primo ringraziamento lo depuare a Franco Gardu, a Duone e Antonello Giappone, a Gai. Questa chitarra non la sanno poter imbarcare in aereo, quindi non la sanno posta a disposizione questo paesano nostro. Quindi grazie De Oro. Grazie De Oro viene a San Proloco per il suo supporto logistico, nos andavo a Urrente, nos andavo a mesa di questa poesia, nos andavo tutto su non bisognava. Speriamo di non le lasciare solo troppo brutto, ma ya la vamos a rimunire. Devo ringraziare De Oro l'amministrazione comunale per il suo impegno e per la sua sensibilità, e in particolare l'assessore Donatella Media, che veramente è stata disponibile e veramente ci ha dato un'aiuto mega importante. Devo ringraziare il socio regionale Bocche Tenore per il sostenore e per tutti i sostenori olianesi e strangos che hanno partecipato a questo giro, il socio culturale mio, il socio Stummaner di Oliana. Naturalmente poi un ringraziamento particolare a Medaorte De Oro, a tutti i parenti di Ciubischeddu per il suo impegno e per la sua passione in ban posto. Grazie De Oro a Ciubischeddu per esserci, per essere nato e per non aver dato la possibilità di questa poesia sua di avere questa serata. Grazie a poeta di vita, il hanno dedicato questo verso con il bello, gli auguriamo Bindapana e Bindapa Calomeda a Medasanno. Grazie a Savida e a tutta la gente che ha partecipato e a Barravina Satardu, chiaro segnale del affetto, del sistema e del suo rispetto in Italia da Ciubischeddu e a tutta la famiglia sua. E nulla, grazie di tutto De Oro e andremo a Medasanno. Ite? Venite a Ciluguri, dai. Ma tutti? Allora, mi sono nande. Già di Ciubischeddu, ia enare non dipende solo Josiana a partecipare, ma tutta la gente bestingui. Dunque, tutto canto a solo locale di SUGK, intendo che hanno preparato a Figiuno per parecchia gente. Dunque, noi, noi che tramutiamo a Ive, meraviglia, esta sia di Nive. Oggi è una bella notte d'esta, devo dire, in pieno. Grazie a tutti, a te lo sanno in salute, adios.